Non è facile fare i conti con la propria rabbia, soprattutto quando questa ci fa fare cose delle quali finiamo inevitabilmente per pentirci. Qualcosa di così orribile che lo reprimiamo nel profondo del nostro essere e lo dimentichiamo per non essere costretti ad affrontarlo. Mike non ricordava la colpa per la quale sua moglie si era allontanata da lui. All'inizio era solo una leggera indifferenza, poi però lei aveva finito con l'allontanarsi sempre di più, arrivando a rivolgergli a malapena la parola. Lui aveva provato tanto a riavvicinarsi, ma lei ogni volta si tirava indietro e lo guardava con occhi spaventati, anzi terrorizzati. Col tempo cominciò a sentirsi sempre più nervoso e teso per quella situazione, tanto che alla fine decise di affrontarla. Mentre la moglie stava facendo la lavatrice, entrò in lavanderia e si chiuse la porta alle spalle. Appena se ne rese conto, la donna sgranò gli occhi e si mise a tremare. Lui le chiese cosa le fosse successo, perché avesse deciso senza alcun motivo di distruggere il loro matrimonio. Poi però lei gli urlò contro, domandandogli come avesse potuto chiederglielo, dopo ciò che aveva fatto. L'uomo rimase interdetto, non aveva idea di che cosa stesse parlando. Poi lei, piangendo, gli disse solo un nome: Nicholas. Quel nome fece scattare un ricordo, qualcosa che aveva seppellito nel profondo del suo essere. Ciò che ricordò era un vicolo buio e tanta gelosia nei confronti di quell'uomo. Pensava, senza aver però alcuna prova, che si fosse portato a letto sua moglie. Ricordò una rabbia cieca e poi le botte, i colpi inferti con così tanta forza da mandarlo in coma. Quando lo trovarono si pensò ad una rapina, ma sua moglie intuì subito chi fosse il vero responsabile. Sapeva della gelosia del marito, gelosia che per quanto ingiustificata fosse, finiva sempre col dominarlo. Mike invece era rimasto talmente scioccato da ciò che aveva fatto che rimosse ogni cosa. In quel momento venne travolto da un senso di colpa tale che rimase per un attimo paralizzato dall'orrore. Con il ricordo, però, riemerse anche la rabbia per il presunto tradimento della moglie. Senza dire una parola, uscì dalla stanza e andò nel suo studio. Piangendo, la donna cercò di raggiungere l'uscita, ma lui non gliene diede tempo. Un colpo di pistola e lei cadde a terra, riversa nel sangue. L'uomo la fissò ancora traboccante di rabbia. Il tempo di portarsi la pistola alla tempia, e quella rabbia svanì, assieme alla sua vita. La vita di Malcolm era programmata sotto ogni aspetto. Si svegliava ogni mattina alla stessa ora, faceva sempre la stessa colazione, impiegava lo stesso tempo per farsi la doccia e alla stessa ora usciva per andare al solito noioso, ripetitivo posto di lavoro. Lui non amava gli imprevisti, detestava qualsiasi cosa potesse in qualche modo minare la sua routine. Perfino i vestiti dovevano essere stirati e piegati sempre allo stesso modo, altrimenti, dopo diversi minuti, iniziava prima a grattarsi ripetutamente, poi a dare di matto. Una volta era arrivato perfino a strapparsi i vestiti di dosso mentre era per strada, rimanendo letteralmente in mutande. Lui amava la sua vita, adorava quella perfezione che scaturiva dal totale, assoluto controllo della sua vita. Poi accadde qualcosa che sconvolse completamente la sua esistenza. Un ladro tentò di entrare in casa sua. Stava dormendo quando sentì dei rumori provenienti dal salotto. Si alzò dal letto e quando il rumore si trasformò in confusione, si mise a correre. Quando accese la luce, vide un uomo che stava frugando tra le sue cose. Rimase a fissarlo con occhi sgranati per un momento. Poi urlò. Afferrò una sedia che si trovava a portata di mano e si lanciò contro l'uomo.
L'intruso non fece in tempo a girarsi e a scappare, che Malcolm lo colpì alla schiena. Barcollò per un attimo, poi scappò dalla finestra, rischiando quasi di cadere. Da quel giorno Malcolm divenne vittima della paranoia. Usciva a malapena per andare al lavoro e ogni volta che qualcuno provava ad avvicinarsi, sussultava e si metteva sulla difensiva. Cominciò a dargli fastidio ogni più piccola imperfezione e infastidirsi per qualsiasi difetto, anche quelli che vedeva nelle altre persone. Un giorno un senzatetto lo avvicinò per chiedergli dei soldi. Disgustato e terrorizzato, Malcolm si allontanò, ma il vecchio commise un errore irreparabile. Lo afferrò per un braccio. «Non toccarmi!» urlò Malcolm con voce stridula. «Non toccarmi! Non toccarmi!» Come se la sua mente si fosse spenta per un attimo, Malcolm si avventò su di lui, lo spinse a terra e iniziò a sbattergli con forza la testa sull'asfalto. «Non toccarmi! Non toccarmi! Non toccarmi!» 10 giorni dopo Malcolm si dondolava su una sedia, con un ghigno sul volto e gli occhi spalancati. Tutto pulito, tutto in ordine. Tutto pulito, tutto in ordine. Le medicine, Malcolm. Lui lanciò a malapena uno sguardo all'infermiera e tornò a dondolarsi sulla sedia. Si sentiva a suo agio in quella camera sterile e ordinata. Perfino la camicia di forza gli piaceva. Era stata piegata in maniera davvero perfetta. Lucas era un uomo d'affari che poteva dire con fierezza di aver avuto tutto dalla vita. Era cresciuto in una famiglia benestante, che lo aveva educato nelle migliori scuole e che non gli aveva mai negato niente. Da parte sua, non aveva mai approfittato di tutta la libertà che gli era stata data. Non si era mai drogato, mai guidato ubriaco e soprattutto era cresciuto con una consapevolezza ed un rispetto per il denaro e il lavoro inusuali, che lo avevano spinto ad impegnarsi prima nello studio e poi nel lavoro, per costruirsi da zero un'eccellente carriera. Nell'animo di Lucas, però, c'era un'ombra, un'inquietudine che non era mai riuscito a reprimere. Tutto iniziò con Caroline, bella ed elegante. Era la ragazza più popolare del campus universitario. Si erano trovati fin da subito e avevano iniziato ad uscire insieme. In pochi mesi divennero la coppia d'oro dell'università, i perfetti fidanzatini che tutti invidiavano e ammiravano. Poi, però, un ubriaco distrusse tutto il suo mondo. Venne loro addosso mentre stavano rientrando a casa in macchina. Lui non si fece niente. Caroline morì sul colpo. Quella notte tutte le sue certezze crollarono e quell'ombra dentro di lui cominciò a crescere, diventando ogni anno sempre più grande e opprimente. Poi un giorno Lucas capì che per liberarsi di quell'ombra doveva secondarla. Doveva dare sfogo a quell'istinto fatto di rabbia e di dolore che stava ribollendo dentro di lui. Per questo, il 3° anniversario della morte di Caroline, decise di andare in un bar. Passò lì tutta la notte, finché all'improvviso non vide un uomo alzarsi e barcollare verso l'uscita. Lasciò passare un paio di minuti, pagò i drink che aveva bevuto e si alzò con passo sicuro e deciso. Raggiunse l'uomo in un vicolo e lo seguì fino alla sua macchina. Lo vide sollevare le chiavi con mano tremante e aprire lo sportello. Si avvicinò lento. Poi, prima che l'uomo potesse voltarsi, gli mise attorno alla gola un lungo filo da pesca. Strinse e strinse con tutte le sue forze, rimanendo impassibile nel vedere l'uomo contorcersi e dimenarsi mentre moriva soffocato, provando un'intima soddisfazione quando lui crollò a terra esanime. Rapido eliminò ogni possibile prova che potesse ricollegarlo all'omicidio e se ne andò. Quello fu solo il primo di numerosi doni che fece alla sua Caroline. In giorni diversi e in posti diversi, periodicamente dava sfogo a quell'ombra che si nascondeva dentro di lui, perfetto
e preciso, impeccabile come lo era sempre stato, nell'onorare ciò che la vita gli aveva dato.